Buonasera dal Palazzo Maschini di Seregno, è la sesta giornata della Coppa Italia di Serie A2 e il Seregno Hockey torna a giocare in casa dopo aver disputato 3 delle prime 4 partite in trasferta, una sola gara finora qui sulla pista di casa per la formazione di Geroni, ed è una gara di altissimo interesse contro il Centro Palmer Hockey Scandiano, una gara importante, Scandiano in testa insieme a Modena e Correggio con 9 punti, Seregno a quota 3, quindi partita che sarà fondamentale per il Brianzoli per riuscire a mantenere invariato il distacco, cioè anzi accorciare il distacco dalle formazioni di testa. Andiamo a vedere le formazioni. Grazie e buona partita Dell'hockey scandiano con in porta Jacopo Raveggi con il 71 e Matteo Vecchi, ma vedo Vecchi in porta e non Raveggi, poi con il 29 Lorenzo Barbieri, con il 5 Nicolò Busani, con il 6 Andrea Stefani, con il 9 Alejandro Roccia, con il 10 Andrea Beato, con il 7 Davide Deinite, con il 77 Santiago Herrero, con il 55 Riccardo Busani, l'allenatore è Enrico Mariotti. Nel Seregno tra i pali Pippo Dimone e Leonardo Reggio, che quindi il supplente, poi con il 21 il capitano Ricky Alberio, con il 44 Mati Cirino, con il 3 Mauro Fiazza, con il 2 Enea Pasquale, con il 77 Ricky Tessarolo, con il 17 Luca Tremolada, con il 33 il più giovane dei fratelli Tremolada Marco, con il 30 Luca Vaghi, l'allenatore è Luca Giaroni, l'arbitro è Fabio Veluti di Modena, ausiliare Dossena di Lodi. Ora i quintetti di Mone con Pasquale che è in possesso di sfera, poi Fiazza, Vaghi schierato titolare e qui Mati Cirino. Adesso andiamo a vedere davanti a Lorenzo Vecchi, prodotto della cantera scandianese. Abbiamo proprio Roccia in possesso di sfera, Roccia con il 77 Santiago Herrero, i due stranieri della formazione di Enrico Mariotti, il 5 Nicolò Busani, altro prodotto della Florido Vivaio Scandianese. Il primo tiro proprio di Santiago Herrero e completa il quintetto qui sotto Stefani, che è tornato da l'esperienza lontano da casa con un ottimo bagaglio anche di reti e davvero un grande impatto, 5 gol per lui finora, determinante nel match di andata. Occhio al rovescio da fuori, Scandiano che ha iniziato con un ottimo piglio. Ora Herrero che va da Busani e poi Roccia con Stefani, marcato da Fiazza al limite. Qua c'è grande spazio, la gran conclusione da lontano di Santiago Herrero, gran bordata, palla che sarebbe finita anche sotto l'incrocio dei pali, ma Pippo Dimone solo di posizione con il guantone destro va a respingere palla fuori dal rettangolo di gioco, quindi punizione all'angolo vertice offensivo della formazione rossoblù. Ora Herrero va a giocare con Roccia dietro porta, lo segue Fiazza, poi Vaghi titolare classe 2009, palla in the box, c'è del traffico ma riparte Mati Cirino dall'altra parte e anche Matteo Vecchi che va a sporcare il guantone in suo primo intervento di serata. Buono l'inizio delle due squadre, già a ritmo e intensità alta. Ora Luca Vaghi va a scambiare proprio con Cirino, passaggio fuori misura che costringe Pasquale ad uscire dalla metà pista in 5 secondi, poi riesce e va a concludere. Vaghi è molto reattivo sul rebound, poi Mati Cirino diagonale largo sul quale si proietta Rossa che va in transizione dall'altra parte sotto gamba, giro dietro porta, poi si ferma, non c'è il proseguo della transizione, quindi si gioca ragionato con lo Scandiano che va da Stefani. Ora Mati Cirino davanti a sé, ancora Herrero, palla dentro, non segue il taglio, c'era Cirino in chiusura, bravo Dimone che recupera e Fiazza che imposta per la formazione di casa. Diego Verdi ancora con un giro a 3 con Pasquale, se la prende comoda, arriva quasi ai 5 secondi, poi apre Mati Cirino, laterale di destra, si accentra
poi ha una mano proprio per Vaghi, si alza la pressione dello Scandiano, Fiazza davanti a sé Stefani, c'è Herrero a guardare dietro porta, Maticerino, ora si è tutta chiusa a ridosso della propria area, lo Scandiano, la conclusione di Pasquale, occhio perché c'è già rientro comunque di Vaghi a tenere Busani. Va Busani, controlla male la sfera, deve liberare per uscire, la palla termina fuori dalla pista, c'è la deviazione di Luca Vaghi e Fabio Veluti va a indicare la punizione dal laterale di sinistra offensiva della formazione emiliana. In questa Coppa Italia, come vi dicevo, è in vetta insieme a Correggio e Modena, anche se per la differenza reti è l'Amatori Modena in questo momento prima. Ora la conclusione di Fiazza, telefonata, arriva qua Santi Herrero, il fallo di Fiazza con la spinta alle spalle e quindi il primo fallo di squadra chiarissimo e anche abbastanza inutile da parte di Fiazza contro Herrero, che però perde palla. Occhio a Maticerino, Vecchi, la prima vera palla gol è del Seregno, con Cirino che sbaglia, un errore difensivo, una leggerezza da parte dello Scandiano. Ora Pasquale lotta con Stefani, prima palla gol chiara ed evidente per i Brianzoli. Ora Herrero, attenzione, ma Dimone lì la tiene, deviazione e palla out. Errore, svista difensiva dello Scandiano, con Cirino è andato vicinissimo. Ora Stefani, davanti a sé Vaghi, chiude l'ingresso del classe 2005, qua Fiazza, coetaneo di Stefani, ancora Fiazza, poi raddoppiato difensivamente, bravo con una media vuelta, prova a saltare via, occhio che spazza tutto Pasquale con energia davanti a Stefani, molto bravo. Ora impostare Roccia, centrale, si scontra Fiazza, è un 3 contro 2 dello Scandiano, extra pass, Roccia e poi c'è del traffico davanti a Dimone. Scandiano con la prima chiara occasione da gol, una superiorità, un infortunio strano anche a Fiazza che comunque è rimasto a terra. Ora Pasquale con questo passaggio diventa un autopassaggio perché riesce a conquistare la pallina, ma c'è troppa confusione nel Seregno, se ne va di là lo Scandiano. Occhio a Busani, tunnel a Pasquale, palla per Herrero, ancora Stefani, troppo schiacciato Stefani, riapre da Roccia per Herrero, centrale, bravo Stefani sul rovescio, protezione di sfera, fuori Roccia e Busani, blocco alto di Herrero, poi Roccia, bravo nella gestione di sfera. Confermato Roccia dopo la scorsa stagione allo Scandiano. Sul rovescio Stefani, poi Enea Pasquale va a recuperare, pressione altissima dello Scandiano e Luca Vaghi che adesso controlla, viene raddoppiato ma salta molto bene Stefani, poi deve riaprire in sponda per Maticerino a 30 metri dalla pista, l'accelerazione dell'argentino, palla per Fiazza e poi Pasquale, blocco alto laterale destra, blocco e taglio di Cirino che riceve la pallina da Fiazza. C'è la giocata del Seregno, ma è bravo a mettere la stecca e anticipare il numero 77 Santiago Herrero. Questo inizio di campionato con 6 gol per Herrero. Qua Stefani, esce proprio Herrero ed esce con il 29 Barbieri, altro giocatore prodotto della cantera rossoblu Barbieri, classe 2003, il vice capitano, il capitano è Matteo Vecchi. Ora Pasquale e Maticerino per Fiazza, giro 3 con Pasquale, attaccato da Lorenzo Barbieri, giocatore
sempre pulito nelle giocate, interessante. Prende questo tiro di Pasquale e poi questo è un fallo di squadra. Tiro di Pasquale addosso a Lorenzo Barbieri che parte e c'è l'opposizione, tra l'altro quasi da ultimo uomo, rischiato qui moltissimo un blu. Pasquale che non ha usato la stecca, ha fatto posizione con il corpo sulla ripartenza. Questa è una classica situazione di errore da ultimo uomo, ovvero tirare contro l'avversario che arriva contro e quindi ha già completamente pattini e corpo rivolti verso la porta avversaria e quindi parte da una netta situazione di vantaggio nel più classico dei contropiedi hockeyistici. Ora Roccia perde sfera, è proprio Pasquale che va giù agganciato da Barbieri. Veluti fa a correre, qui c'è un altro aggancio con bastone e questa volta è warning per Pasquale che va a parlare con Veluti. Warning dunque per Pasquale. Time out è chiamato da Enrico Mariotti. Qui rivediamo l'azione. Qui non c'è neanche il contatto, sì, si è proprio lasciato cadere in questo caso. Non c'è stato il contatto. Il warning è per Pasquale che ha protestato con veemenza. Le altre partite del girone domani, il Correggio ospiterà il Pico Mirandola alle 18 nella classica partita domenicale della formazione correggese che domenica scorsa ha battuto il Modena 4-3 con un gol a pochi secondi dalla fine e lo Scandiano invece ha vinto 6-4 in casa del Pico. Scandiano che era partito perdendo sulla pista di Modena il 5 di ottobre, ma poi dopo ha ottenuto 3 successi consecutivi contro... Scusate, la prima ovviamente lo Scandiano aveva battuto il Seregno 4-1 nell'overture del 28 di settembre, poi a Modena l'unica sconfitta per 4-1 e altre 2 vittorie poi consecutive, ricordiamo quota 9 Modena, Correggio e Scandiano, un trittico di avversari in quello che è il girone assolutamente più equilibrato, uno dei 4 gironi, il più equilibrato di questa Coppa Italia. Ora Roccia, c'è Cirino su di lui, poi un no look, arriva molto bravo il numero 7 Davide Deinite con il suo ingresso in pista, ha fatto già un gran lavoro. E va Barbieri in pressione. Ora Deinite, Stefani e Barbieri con Roccia in pista nello Scandiano. Fiazza, Vaghi, Pasquale e Cirino. C'è lo starting 5 dopo 8 minuti con Luca Tremolada che tra poco vedremo entrare perché è pronto al cancelletto. Ora Pasquale, Fiazza stoppa, mette dentro una pallina velenosa accompagnata con Luca Vaghi pronto alla deviazione. Primi 10 di gara che se ne stanno andando sullo 0-0. Un paio di occasioni importanti per Cirino e poi in un 3 contro 2 dello Scandiano. Attenzione alla deviazione di Roccia, bravo Dimone a chiudere. Ancora la bella accelerazione con la protezione di palla e la conclusione da parte di Lorenzo Barbieri. Qua di prima Stefani, occhio perché ha superiorità, lo Scandiano qui egoista Deinite anziché andare a provare il extra pass per il compagno Pasquale e Vaghi. Adesso di là il Seregno. Si alza per anticipare il passaggio Barbieri. Fiazza si trova in mezzo a 4 giocatori dello Scandiano, esce Cirino, entra Marco Tremolada con il 33.
per Pasquale Vaghi, due giocatori della cantera seregnese, prodotti del vivaio seregnese, Marco Tremolada e Luca Vaghi in pista. 2004 Tremolada, 2009 Luca Vaghi. Qua Tremolada gira, protezione e prova il secondo palo, prova a sorprendere Matteo Vecchi. Fuori per Stefani e Roccia. Ancora Roccia, laterale di destra. Qui si accentra Barbieri che ha un buon tiro di dritto. La pallina è fuori e c'è un problema al pattino di Marco Tremolada, slacciato. Esce Luca Vaghi, ottima la prestazione in 11 minuti del 2009 seregnese. Entra Ricky Tessarolo da Bassano, lui giovanili vicentine del Veneto. Ricky Tessarolo, la seconda stagione qui a Seregno. Tessarolo e Fiazza con Tremolada e Pasquale che marca dietro porta il ricevente, ovvero Roccia. Cerca una soluzione offensiva Roccia, poi tira da quasi dietro porta, va a recuperare Deinite, bravo con le lunghe leve. Il classe 99, un gol finora per lui. Occhio dall'altra parte, va alla conclusione da parte di Barbieri. Accelerazione di Barbieri importanti, sono un fattore in questa parte di match. Ora Roccia con Stefani, c'è Barbieri sul secondo palo. Scandiano tatticamente messo molto bene. Ora finge un blocco centrale Barbieri, qui gira Deinite, non ha una linea di passaggio. Roccia si porta su di lui, anche in questo caso può solo andare a servire nell'angolo proprio Roccia in uscita da dietro porta. Blocco alto di Stefani, cambio chiesto da Tessarolo, poi conclusione con la palla altissima sopra la porta di Dimone. Recupera Pasquale, Veluti fa segno che si può proseguire e dunque ancora Enea Pasquale per Fiazza. Proprio Ricky Tessarolo dell'angolo per Pasquale, va a cercare Fiazza, stop e giro, Mauro Fiazza, il Seregno passa con una gran giocata del numero 3, stop e giro con una gran pallina di Pasquale, quindi assist di Enea Pasquale, gol di Mauro Fiazza. Adesso lo rivedremo, palla che sale, guardate Fiazza gira dietro porta, gran pallina con i contagiri, la girata da parte di Fiazza, la Veronica, palla all'angolino basso dall'altra parte e dunque Seregno che la sblocca dopo un quarto o poco più di partita. Rotto l'equilibrio con lo Scandiano che si era fatto più volte pericoloso e dunque il padrone di casa che sono avanti nel punteggio. Dunque si riparte dopo la rete di Fiazza, ci sono in pista i fratelli Tremolada, Luca col 17, Marco con il 33, ancora Pasquale dal primo minuto, oltre a Ricky Tessarolo, questi sono i 4 davanti a Pippo Dimone nel Seregno, dall'altra parte Lorenzo Busani con Roccia, Stefani, questa pallina adesso per Stefani col contagiri da parte di Roccia, ma è sbagliata la misura, occhio a Marco Tremolada da quella parte. E si sposta poi la porta e vi dicevo della formazione dei 4 esterni davanti a Matteo Vecchi, ovvero Busani,
Rocca. Poi c'è questo intervento di Pasquale che mette in mezzo una pallina e Marco Tremolada alza troppo la conclusione, quindi poi se riusciamo a rivederla, perché è stato un intervento quello di Enea. Pasquale con veemenza però ha preso la pallina, uomo a terra, ma non si è lamentato più di tanto, cioè non è andato a protestare il numero 7 Deinite. Ora Tessarolo dentro. Il recupero dello Scandiano con questa pallina cercata da parte di Barbieri. Ora Luca Tremolada dall'altra parte, interviene Deinite, ancora Luca Tremolada, sfida i due grandi fisici. Ora Marco Tremolada con la palla che resta lì sulla deviazione di Vecchi, praticamente a porta vuota, il Seregno fallisce e poi c'è il gol di Marco Tremolada, dormita colossale della difesa rosso-blu, e c'è il raddoppio del Seregno. Vedete, davvero nessuno interviene, anche Stefani resta lì a guardare. Seregno ha preso 1, 2, 3 rimpalli e ha raddoppiato con Marco Tremolada. Ora proprio Luca Tremolada che prova a partire in velocità, slalom, e qui è chiara la trattenuta da parte di Deinite. Ora proprio Deinite che va dall'altra parte, la steccata di Marco Tremolada sul bastone avversario. Poi va Tremolada Deinite a scusarsi e avete visto, ha fatto rialzare l'avversario. Qui steccata secca, qua c'era anche odore di blu, ma Veluti ha finora arbitrato con questo metro e dunque punire molto con i falli di squadra, situazioni anche di aggancio o una steccata secca come questa, che è la cosa più giusta, altrimenti si giocherebbe davvero con 7-8 blu a partita. Occhio alla gran conclusione da parte di Fiazza, il rovescio Tessarolo con la deviazione, ma la palla chiaramente sopra il 1,5 metri regolamentare. Qui Luca Tremolada che aggancia molto bene Stefani. Occhio perché c'è un cambio difensivo sul quale resta Tremolada e Tessarolo, ma Dimone ha un grande intervento quello di Dimone, poi Deinite, Tessarolo lo segue, sfida tra numeri 7, ancora Rocca davanti a sé, poi l'ingresso laterale di Barbieri e la grandissima parata di Dimone, gran parata di Dimone. Ora Tremolada per Fiazza sul secondo palo, Tessarolo manca l'aggancio con la sfera, vicinissimo al gol del 3-0 il Seregno con questa palla per Ricky Tessarolo. Sul secondo palo ha mancato davvero di 3 dita l'impatto con la sfera. Ora rientra Herrero con il 77, ha fatto un po' acqua in questi ultimi minuti da tutte le parti la difesa emiliana. Fuori per Barbieri, Veronica, e poi dice che non è fallo, Veluti va di là al Seregno, attenzione a Fiazza che ha cercato in tutti i modi di servire Luca Tremolada, ma è stata ottima la difesa, se non sbaglio, di Rocca. Adesso qua poi riparte Ricky Tessarolo, si gioca veramente a ritmi da Serie A1, poi arriva bravo Herrero a toccare la sfera da dietro regolarmente. Ora Tremolada per Fiazza, Luca Tremolada, Tessarolo e Marco Tremolada. Davanti a sé Herrero, blocco di Mauro Fiazza che sposta e muove il bacino muovendosi all'indietro. Fallo chiaro di squadra, è il quinto commesso dai padroni di casa, 0 commessi ancora dallo Scandiano. Herrero davanti a sé Marco Tremolada, lotta
Barbieri. Adesso arriva proprio, non ho fatto in tempo a ripetervi 2 volte lo 0 e invece arriva il fallo in attacco di Lorenzo Barbieri nel 2003. Rosso-blu, ora Mati Cirino centralmente, Cirino salta tutti, Cirino mette dentro, Luca Tremolada non arriva, vicinissimo con questa accelerazione il Seregno al terzo gol. Adesso sta sbagliando tanto il Seregno, Veluti fischia il sesto fallo di squadra. Seregno con questa foga è una difesa sì aggressiva ma spesso fallosa. Qui c'è De Nite contro Luca Tremolada, occhio Roca, poi Veronica, ancora Roca, Lorenzo Barbieri che scivola, la palla è lì in diagonale di Herrero, resta un po' strozzato rasoterra. Fiazza deve uscire in 5 secondi dall'area, riesce tranquillamente, poi porta la transizione dall'altra parte. Pasquale anticipato dall'intelligente intervento di Lorenzo Barbieri che ha seguito prima Fiazza, poi questo, poi adesso va a prendere Cirino, generoso Barbieri, ma qua c'è il rovescio di Cirino, ancora vicino al gol il Seregno. Qua va dall'altra parte lo Scandiano con questa palla dentro, Pippo Di Mole un muro questa sera. Ora Pasquale rifiata e va a abbassare leggermente i ritmi, quantomeno in fase di impostazione. Primo tempo che sta volando via, 6 minuti e poco più al termine. Primo tempo assolutamente piacevole con un ottimo Seregno in pista, avanti 2-0. Adesso Luca Tremolada per Fiazza, palla che salta, riesce a domesticarla Cirino e Pasquale. Cioè, Luca Tremolada che la smista, i giocatori del Seregno sono troppo bassi. Inizia il countdown, sentite la stecca di Dimone, palla alta, occhio Roca, arriva Cirino, la domestica e la lascia nell'angolo. Scadono i primi 45 secondi di questo match, giungono a 6:21 dalla fine, sempre 2-0 per i padroni di casa del Seregno 2012 sul centro Palmer. Ok, roller Scandiano, ora De Nite, gran rovescio, ancora Pippo Di Mole, libera Pasquale, forse con un po' di fretta. Occhio perché Fiazza va a pressare Lorenzo Barbieri, un dai e vai all'inizio pista, poi Pasquale interviene e c'è lo Scandiano troppo molle in questa fase di impostazione. Maticirino per Fiazza e Pasquale, Veluti fa e acconsente ai contatti. Qua Pasquale male la sua Veronica, mai spalle alla porta, dare un passaggio in orizzontale. Roca che prova ad accelerare, poi Barbieri da lontanissimo, la deviazione proprio di Herrero, occhio Pasquale, Roca va a recuperare, occhio al taglio centrale di De Nite, la chiusura da parte di Luca Tremolada che non consente a Herrero di andare a concludere. C'è Roca, c'è Herrero, c'è Barbieri, poi Luca Tremolada con il fisico enorme, quello dei fratelli Tremolada. Ora Maticirino ha 4 secondi per uscire dalla propria metà pista, lo fa nel modo peggiore, cioè servendo un assist allo Scandiano. La conclusione di Herrero è davvero così molto loffia e centrale, dice calma dei Moli, e qui deve chiamare Tamao Giaroli perché c'è del caos totale nel Seregno che è avanti 2-0 e ha un momento di panico andando a buttare via palline inutilmente. Esce Luca Tremolada, entra il fratello Marco, c'è Pasquale che giustamente ha giocato tanti minuti, l'unico a aver fatto il suo ingresso è Alberio, ha concesso anche 10 minuti a Luca Vaghi, 10 minuti iniziali molto buoni da parte di Luca Vaghi. I gol sono di Fiazza e di Marco Tremolada. Mentre state rivedendo le azioni col Seregno che è cresciuto col trascorrere dei minuti.
4,49, qui c'è stato le ultime due azioni dello Scandiano con molta pressione nell'apparato difensivo brianzolo. Busani, Deinite, Herrero e Roca per i ragazzi di Enrico Mariotti, di là Marco Tremolada, Pasquale, Cirino e Fiazza. Occhio, Roca non trova nel passaggio, prova a assestare un blocco. Occhio, intanto al rovescio e il palo interno di Herrero con Dimone che manda un sospiro di sollievo perché questa conclusione è veramente difficile. Rocca la girata, Dimone è pronto ma adesso sta dormendo il Seregno sugli ingressi degli emiliani. Qui c'è Niccolò Busani che ha fatto il suo ingresso per Barbieri. Herrero, ancora Herrero, si alza per portare il blocco dei Nite, poi finisce quasi per ostacolare lo stesso Herrero. 4 alla fine, c'è ancora Busani, fa protezione, dà una palla da un look molto interessante. La difesa di Marco Tremolada su Herrero è determinante. Cirino finta, carica, poi gira dietro porta, arriva all'angolo, attaccato da Roca, raddoppiato da Deinite, prova a lottare, il raddoppio dei rossoblù porta a buoni dividendi e al recupero della sfera. 3,44, Roca lotta senza la stecca, Cirino ancora, lo Scandiano che entra molto bene qui. Marco Tremolada che riceve sulla finta di Cirino che lascia trascorrere la sfera sotto i propri pattini. Ora Pasquale per Cirino, ora Cirino, il pressing alto di Herrero, va a cercare Fiazza, altissima la difesa dello Scandiano adesso. Pasquale che attende un attimo prima di partire sul passaggio in corsa invece che gli chiedeva Mauro Fiazza, che sbista di prima sulla stecca di Pasquale. Bello questo passaggio per Fiazza, attenzione che da lì ha fatto male Fiazza e rovescio. Vecchi va a intervenire e prova a ripartire Herrero. Herrero un palo prima, Dimone in quel caso battuto, poi questo rovescio velleitario di Niccolò Busani, numero 5, gran fisico anche per il classe 2003, 3 reti quest'anno Niccolò Busani. Tremolada, parte Cirino per portare un blocco, no? Poi finta e si gioca senza blocco e taglio con la palla in profondità. Cirino, vediamo che finta anche il taglio, prima Fiazza poi Tremolada, sono tutti alti i giocatori del Seregno. Pasquale e poi Mati Cirino, vediamo se riuscirà il Seregno a mantenere questi ritmi anche nel secondo tempo. Qui Marco Tremolada cerca qualcosa di improbabile, occhio perché c'è il contropiede e arriva il gol, questa palla persa da Marco Tremolada, il gol del numero 7 Davide Deinite. Scandiano che la riapre sul calo vistoso e di intensità difensiva del Seregno. E dunque time out su quale Giaroni deve parlarci su, perché il calo proprio fisico è stato vistosissimo da parte dei brianzoli. ...122 secondi alla fine di questo primo tempo, era aperto sul 2-0, figuriamoci ora. Negli altri gironi, nel gruppo delle Venete, Trissino avanti 2-0 sul Breganze, Roller Bassano che vince a Montecchio 2-1 e tiene Valdagno 3-0. Il Sarzana ha battuto in settimana il 30 ottobre 5-3 il Viareggio. E nel gruppo sud, nel gruppo D, Follonica ha giocato oggi a Salerno e perso 3-2, domani giocherà a Matera.
Occhio alla conclusione da parte di Deinite, è cresciuto lo Scandiano, è calato il Seregno che ha avuto una parte centrale di match, soprattutto poi dopo aver trovato il raddoppio in cui è andata vicinissima al terzo gol almeno in 2 occasioni. Poi lo Scandiano ha continuato a macinare il gioco senza mai abbassare il livello, qualsiasi giocatore entri nei, se non sbaglio, 7 fatti ruotare finora, tranne Riccardo Busani, non si abbassa mai il livello. Ora Herrero carica la gran bordata, la palla che è fuori di un paio di spanne, la pallina poi si accomoda sul fondo della rete all'esterno della porta. Herrero e Cirino su questa palla a 2, poi Fiazza va a liberare, ma il primo che si avventa è Roca. Ora Busani con Deinite che va in area, ancora Busani e va invece a trovare Mati Cirino. Cirino fa un gran lavoro e mette Cirino, e questa volta trova il 3-1 e mette Cirino, e questa volta trova il 3-1 Cirino, e questa volta trova il 3-1. 23 secondi alla fine, 23 secondi alla fine. Ora era centrale Deinite, si infila centralmente, ma ci sono 3 giocatori del Seregno che erano posizionati quasi in linea. Marco Tremolada si fallisce il 4-1. Qui lo Scandiano si è letteralmente addormentato su una giocata di Deinite centrale, in cui però la difesa del Seregno era tutt'altro che aperta. Occhio perché suona la sirena e il Seregno ha avuto la palla addirittura di un clamoroso 4-1. Si va a riposo, Seregno avanti 3-1, ma insomma Scagnolo ha fatto vedere di essere più vivo che mai. Quindi noi risentiremo tra 8 minuti per
Il coraggio di affrontare le sfide traccia la strada per raggiungere traguardi sempre più ambiziosi. La passione rende unico ogni momento. Condividiamo le emozioni che solo lo sport ci regala. Le lacrime versate sotto la pioggia, la gioia di una notte indimenticabile. Stadi, città, persone, tutti protagonisti del gioco. Insieme camminiamo lungo le strade che abbiamo costruito e raccogliamo i frutti seminati nel nostro percorso. Responsabilità e determinazione ci migliorano, ma soltanto uniti contribuiremo a una migliore visione del mondo. Per vedere crescere i giovani talenti, per dare voce alla passione comune, per essere pronti a tendere una mano. Costruire insieme qualcosa di significativo è il motivo per cui scendiamo in campo. Perché lo sport è un terreno fertile dove far crescere qualcosa di importante, per fare davvero la differenza. Lasciamo il segno, insieme. Di abitazioni, uffici, strade e prati. Non sono fatta solo di realtà, ma anche di possibilità. Tutte quelle che vorremmo darci. Insieme. Nel nome di un futuro comune, sempre più a misura d'uomo, e di donna, e di bambino. Perché io sono Seregno. E sono fatta della stessa sostanza dei sogni, quelli che si realizzano. Insieme. Seregno. Un crocevia di opportunità. Un crocevia che oggi passa anche da te.
Bentornati al Palazzo Maschini, è il secondo tempo della sesta giornata della Coppa Italia di Serie 2 Seregno 2012 e Centro Palmer Hockey Scandiano. 3-1 il primo tempo, partita molto equilibrata con i padroni di casa che hanno una migliore vena realizzativa rispetto alla consuetudine. Ora vediamo i quintetti con lo Scandiano che ha in porta Jacopo Raveggi. È uscito Matteo Vecchi, quindi 25 minuti a testa concessi da Enrico Mariotti prima a Matteo Vecchi e poi adesso a Jacopo Raveggi, portiere cresciuto nell'Amatori Vasken Lodi e che nel 2022 ha portato l'Italia alla medaglia d'argento ai mondiali di San Juan. Portiere sicuramente dal grande avvenire quello di Jacopo Raveggi. Davanti a lui ci sono Dei Nite, Stefani e Lorenzo Barbieri, con Roca adesso in possesso di sfera, che serve proprio Barbieri. Squadra molto più ragionatrice questa, con Barbieri, Stefani e Roca in pista, e la fisicità di Dei Nite. Seregno che con il confermato di Mone, che ha giocato veramente un gran primo tempo, ha Luca Vaghi, Enea Pasquale, Mauro Fiazza e Mati Cirino. Fiazza, Cirino e Tremolada i gol le tre reti dei padroni di casa. Intanto se ne vanno i 5 secondi difensivi e recupera un possesso Mati Cirino con la pressione offensiva. Dunque 1,5 e Seregno in possesso di sfera. Enea Pasquale che va a concludere, Jacopo Raveggi sicuro, ma occhio perché recupera la palla Cirino, poi Raveggi con tranquillità con la stecca. Vaghi, bravo Vaghi in mezzo a due, poi Pasquale che percorre nuovamente la laterale di sinistra con Mati Cirino che gira dietro porta. Ora Fiazza e ancora Jacopo Raveggi, la palla tocca la struttura e quindi punizione per il Seregno. No, è palla 2, centropista, e la vince Roca contro Cirino. Ora Fiazza che deve andare a recuperare su Dei Nite, l'accelerazione e la palla che colpisce al volto Pasquale, che nonostante sia veneto, la parolaccia l'ha detta in portoghese, intraducibile, ma la lasciamo immaginare. La presa sulla bocca, alza e schiaccia di Dei Nite e dunque bisogno del medico per Pasquale, una botta in bocca, ma insomma l'energia di Pasquale è abbastanza conosciuta e sta già chiamando gli interventi, ma perché vuole rientrare in pista il prima possibile. Il perno difensivo del Seregno, ne ho acquisto lui l'anno scorso a Trissino, vinto la Coppa Italia di B, giocatore comunque che ha e avrà un avvenire nella massima categoria. Ora Barbieri passa a Stefani e poi porta un blocco. Stefani la gran giocata, alza solo la mira al momento di concludere. Bravo Stefani, qua Vaghi che si scontra con Luca Tremolada. Barbieri, occhio perché balla la difesa del Seregno. Mati Cirino che prova a partire uno contro tutti, ma poi deve cercare una linea di passaggio che non c'è, non la fornisce Fiazza e nemmeno Luca Tremolada, che si nasconde poi dietro Barbieri, nel senso che non riesce a trovare posizione. Ora Fiazza che chiama Luca Vaghi, ancora Vaghi per Fiazza, laterale di sinistra, davanti a sé Stefani con questa palla per Luca Tremolada che va a contatto con Barbieri, poi può recuperare e ripartire Roca per Barbieri, ancora Roca. Dei Nite, Roca, dai e vai, molto bene. Poi Luca Tremolada sulla frenata di Dei Nite prende anche il blu e dunque c'è il rigore per lo Scandiano e il blu per Luca Tremolada. Con l'aggancio, vedete, viene saltato, arriva Tremolada e lascia il bastone, travolge l'attaccante.
sacrosanto sia il penalty dai 5,40 che il cartellino blu. È già rientrato Enea Pasquale, ma c'è Busani. Con la Busani, per lui in stagione 3 gol. E finora la traversa è la palla che si ferma sopra la rete, dunque si salva dalla conclusione sul rovescio, che poi è entrato per battere ed è uscito Busani, quindi il tiratore scelto da Enrico Mariotti. La palla colpita alla traversa, poi si è accomodata sulla parte superiore della rete della gabbia in ferro di Pippo Dimone, palla a 2 al vertice basso. E ora il quadrato offensivo del power play con Stefani, Deinite, Rocca e Herrero, e il triangolo difensivo Fiazza, Pasquale e Matti Cirino. La palla dentro, poi arriva e libera Pasquale che prova con una giocata. Adesso Rocca per Deinite, ancora Stefani da fuori, colpisce Parastinchi di Cirino. Rocca dentro, Pasquale libera, Fiazza, vediamo se riesce a tenere qualche secondo la sfera. Va direttamente dall'altra parte della pista dove arriva Pasquale che fa possesso, grande giocata del Seregno sull'asse Fiazza, Enea Pasquale, palla nell'angolo, ancora Pasquale che poi si va a prendere anche un fallo di squadra, che è il massimo che avrebbe potuto, il massimo del fatturato per il Seregno in fase di power play emiliano. Matti Cirino contro 2, gioco di stecca, Veronica, poi esce Stefani e Rocca. Mancano ancora una trentina di secondi. Pippo Dimone sulla conclusione di Stefani, abbastanza centrale col guanto, riesce a parare Dimone, poi non arriva Herrero. Adesso 30 secondi adesso per l'ingresso in pista del quarto uomo di movimento, poi Pasquale e poi Matti Cirino. Apre per Fiazza, c'è Pasquale che cerca di fornire una, poi adesso Fiazza fa protezione, la palla salta, Herrero va dall'altra parte, occhio perché ne esce un 2 contro 1, ancora Pippo Dimone, mostruoso, il numero 20, scuola Pieve San Giacomo. Il numero 20, mancano 4 secondi all'ingresso del quarto uomo di movimento ed eccolo qua, rientra Luca Vaghi. Fiazza, quindi Seregno che è riuscita a tenere duro su rigore, la traversa da parte di Busani e poi il power play qua, è bravo Deinite che recupera palla, però Veluti salta, non riesce a saltare sulla transizione da parte di Deinite, ferma la transizione e dunque una ripartenza pericolosa in campo aperto da parte di Deinite. Poi si arrabbia con Veluti che ovviamente si scusa, Rocca e poi la parata, ha cercato l'angolino alla destra di Dimone. Intanto la situazione falli che era 6-0 contro il Seregno, ora è 6-3, dimezzata dalla parte dei Brianzoli. Ancora Luca Vaghi con Rocca, angolino alto con Fiazza, bella giocata di stecca, ancora l'ex lodigiano per Matti Cirino. Curiosità, c'è Jacopo Raveggi da una parte, c'è Mauro Fiazza da quest'altra, l'allenatore del Seregno è Luca Giaroni. Jacopo Raveggi e Mauro Fiazza sono stati allenati per penso una decina d'anni proprio da Giaroni,
anche qualche finale di campionato da parte dell'Amatori Vasken Lodi, società che detiene ancora i cartellini. I due giocatori qui, Piazza fa un gran lavoro, c'è il raddoppio falloso che non riveduto da parte di Veluti, palla per Roca, ancora all'angolo Renzo Barbieri per Stefani, finta blocco, scusate, De Nite, finta il blocco, poi va a terra Herrero, però non protesta. Roca per Stefani e poi numero 7 Davide De Nite, classe 99, un gol per lui finora in questa Coppa Italia. Pasquale con Stefani che dice a Herrero di andarlo a prendere, nel senso di andare a prendere Pasquale, poi Fiazza con il raddoppio di Stefani, va Mati Cirino a pressare alto proprio su Stefani. Herrero, 17-22, sempre 3-1, non si è ancora segnato in questo secondo tempo. Eccolo qua Lorenzo Barbieri, dare una ventata di energia alla formazione ospite. Palla dentro, velenosa, Dimone due volte e poi Rocca e ancora si salva il Seregno. Lo Scandiano sbaglia clamorosamente, ma di là Cirino va vicinissimo al 4-1. Clamoroso lo Scandiano, come in 4-5 occasioni non sia riuscita a segnare. Poi il replay lo vedremo la prima pausa, perché davvero Pippo Dimole ha fatto un numero. MVP ce lo abbiamo già adesso, anche se qualcuno da qui alla fine, dai 16:35 che mancano alla fine, deve essere nei 3 o 4. Direi che Dimole finora ha tenuto in piedi la baracca in maniera importante. Qua interviene Mati Cirino, recupera e apre Pasquale, occhio perché c'è Ricky Tessarolo. Pasquale non arriva con un gancio, interviene e legge tutto molto bene Rocca. De Nite, occhio questo tentativo di dare Vaghi che va con mestiere a fermare Rocca, poi Tessarolo che era concentrato sulla marcatura difensiva di De Nite, qua con la stecca arriva. Ecco, questo è il momento di caos difensivo del Seregno, con la palla che gira e poi arriva Mati Cirino a chiudere tanti errori difensivi a parte di impostazione. Ora Vaghi per Pasquale, Seregno che si è salvato. Giaroni chiama time out, ma era inevitabile, ho veramente cercato la torretta e con la luce accesa dello stop lamp, ma indubbiamente non poteva essere altrimenti che non nel vedere accesa la luce del time out richiesto dalla formazione di casa, che è avanti 3-1. Lo scorer di questa partita, il vantaggio di Mauro Fiazza con una girata dopo un quarto di partita al 15esimo, Marco Tremolada, Davide De Nite al 23esimo e poi Mati Cirino a 33 secondi dalla fine, sul momento di maggior pressione. Qui vediamo le azioni di questo primo tempo con il rigore causato da Luca Tremolada e la battuta di rovescio da parte del numero 5 Nicolò Busani, mandato apposta in pista da Enrico Mariotti, e poi il power play sul quale non rischia quasi nulla, anzi forse l'occasione migliore l'ha avuta proprio il Seregno con una ripartenza. Adesso tra un po' rivedremo la situazione. Eccola questa, con 4 parate consecutive da parte di Pippo Dimone. Risultato che resta, sono trascorsi 10 minuti, anzi 9 e mezzo di questo secondo tempo. Siamo 3-1 ancora per il Seregno. Scandiano che ha avuto forse le occasioni migliori per portarsi a contatto con i padroni di casa. Raveggi in porta con il numero 10 Andrea Beato, c'è anche lui, spazio per lui. Beato, Herrero, Barbieri e Busani, quindi quintetto totalmente nuovo. Andrea Beato classe 94, di gran lunga il più vecchio in pista, tutti i ragazzi bene o male nati tra il 2003 e il 2009. Ora l'accelerazione di Lorenzo Barbieri, palla dentro, non riesce poi Busani ad andare alla deviazione. Qui Beato
numero 10, che generalmente in passato era obbligatoriamente destinata ai portieri. Ora trascorrono i 45 secondi, non si è neanche accorto Nicolò Busani, che è rimasto a giocare dietro porta, non ha fatto neanche il tentativo di andare a deviare contro il portiere. E Beato 94, Vaghi 09. Sono veramente 15 anni di differenza tra i due. Matti Cirino che recupera questa gran pallina. Tessarolo! E poi prova ad andare sul rovescio. Qui interviene Beato su Tessarolo alla balaustra, poi Tessarolo e Beato, i due lottano. Tessarolo esce con la preso la stecca, ma c'è Busani di lì che carica, va alla conclusione. Denite è bravo, Pasquale è bravissimo a recuperare, va di là, è un 3 contro 2, c'è Luca Vaghi, Pasquale si fa ingolosire dallo spazio e dal fatto che il difensore stesse andando a coprire la diagonale della linea di passaggio per Luca Vaghi. Ora qui Beato per Herrero, Lorenzo Barbieri. C'è un momento di linea per lo Scandiano, quindi con i 3 giocatori. Occhio da questa parte, va vicinissima al gol, prima Busani e poi Herrero. E ho capito, forse un palo e una parata, vicinissima ancora al 3-2 lo Scandiano. Beato fuori, Lorenzo Barbieri, la conclusione alta, la palla che resta lì, arriva Ricky Tessarolo, qui un po' inerme il Seregno contro la propensione dello Scandiano, che ha sicuramente una maggiore intensità. Qui il fallo di Tessarolo. La conclusione, formazione molto fisica, lo Scandiano molto ben messa in pista, ha avuto 3-4 occasioni importanti lo Scandiano per riaprirla. Qui invece si incaponisce Barbieri, Tessarolo mette lì la stecca e salva, poi si scontra con Cirino, arriva Busani che alza troppo la mira e poi della gran confusione davanti a un Dimone attentissimo questa sera. Qui Fiazza, fallo di squadra, l'8° contro Herrero. Azione all'angolo e porta un blocco alto Beato per Barbieri, non c'è linea di passaggio ed è bravo Cirino che fa passare la stecca dietro la schiena, recupera e fa ripartire il contropiede del Seregno. Tessarolo la traversa la parte alta del ferro della porta di Jacopo Raveggi e va vicino anche al 4° gol. Qui è proprio un fallo su un blocco chiarissimo da parte di Lorenzo Barbieri, che allarga la gamba e impedisce l'intervento. Sui blocchi era stato preciso finora Veluti, ma questo non lo ferma, non lo fisca Beato, che va dall'altra parte, serve Barbieri, poi cerca una pallina su cui però c'è solo Fiazza che va a lottare e a incassare il fallo di una partita che si sta leggermente incattivendo. Numero 5 Nicolò Busani. Ora Beato su Marco Tremolada, sfida fisica tra i due, fallo di squadra che però è il 9°, quello di Marco Tremolada, vicinissimo ormai al 10° il Seregno. Qua Barbieri per Beato, Marco Tremolada su Beato, Barbieri davanti a sé Fiazza, ancora Barbieri dentro la giocata e poi Pasquale apre, occhio perché se ne va con un 2 contro 1 il Seregno. Fiazza e poi Tessarolo per chiuderla e non riesce e quindi sia di là Herrero, arriva Beato, rimorchio Veronica, una mano, palla fuori, male la conclusione di Beato, poi la fretta di Pasquale di cercare Marco Tremolada con un passaggio fuori misura. Ancora Busani e il gran gol di Herrero in girata
sotto la traversa, la riapre lo Scandiano, 10-0-0, precisi dalla fine, ma con 9 falli di squadra sulle spalle del Seregno. La girata resta lì, la marcatura di Pasquale qui salta perché l'avversario riesce, pur spostato, a mettere la palla sotto la traversa. Arriva al 3-2, Scandiano che se lo merita per quello che ha proposto, ma Seregno che ha fatto vedere di saper colpire anche la traversa prima di Tessarolo. Ora Usani dentro, reazione a Pasquale per Ricky Tessarolo, fuori per Fiazza che attende Marco Tremolada, Tremolada sotto gamba, ancora Tremolada per Fiazza, sotto gamba lì si schiaccia, sempre questa tendenza del 33 andare a schiacciarsi con un sottogamba esteticamente inutile, tra l'altro ora tecnicamente inutile solo ai fini estetici, perché occhio intanto a Fiazza che lancia proprio Tremolada che questa volta perde la pallina lì, e ora Pasquale che buca l'anticipo su Herrero. Ora Rocca, poi Herrero. Poi Pasquale di Veronica, no Luke, Usani, Santiago Herrero che poi lascia lì la pallina che non entra. Herrero non ha servito il compagno, errore quindi poca lucidità nel non servire il compagno. Qui ha fretta Pasquale, beato lo Scandiano che si può andare di là, Rocca extra pass, fa tutto molto bene lo Scandiano ma si schiaccia poi Santiago Herrero contro l'avversario, stanco anche Herrero. Fiazza deve uscire e lo fa con un intelligente passaggio in diagonale di 30 metri per Tessarolo, poi via Pasquale, 8-13 alla fine, non può giocare col cronometro il Seregno, A perché manca una vita e mezzo al termine, B perché ha 9 falli e anche una spada di Damocle, che Sedimone questa sera ha dimostrato di essere un portiere di categoria superiore, anche lui tanta nazionale giovanile per Pippo Dimone. Qui Tremolada lascia la pallina sulla stecca di Herrero e poi carica una gran conclusione fuori, ancora Santiago Herrero sul rovescio, Pippo Dimone, poi non riesce Usani. Adesso Marco Tremolada, il Seregno ha proprio il problema di uscire e di giocare ragionato, che infatti butta via ancora la palla a Pasquale, time out. Ho abbassato lo sguardo e ho visto Luca Giarroni che metteva il dito indice sopra la mano tesa, chiamando un time out immediato. Ora occhio perché la conclusione in diagonale da parte del neoentrato Davide Deinite trova ancora Dimone. Fiazza per Enea Pasquale che va nell'angolo per Tessarolo, andare per angoli a 7 dalla fine, insomma non è un'idea che può portare a grandi dividendi. Beato davanti a sé Marco Tremolada, si alza per portare un blocco, poi lo finta Deinite, c'è Pasquale a curare il palo, poi esce da Stefani, effettua il cambio al volo, Scandiano, Stefani slalom e poi Dimone si allunga sulla sua sinistra e va a richiamare anche i suoi a gran voce. 6:28 alla fine, time out. Pasquale alla canna del gas, nel senso che è stanchissimo, infatti esce, entra Mati Cirino, stanchissimo qua Pasquale, ha dato tantissimo in fase difensiva, in fase di ripartenza, davvero poi la stanchezza non può non essere un fattore. A 6:25 un giocatore che ha dato tantissimo in tutti i minuti in cui è stato impiegato da Luca Giarroni. Adesso in panchina si sta storando un po' d'acqua, ma non è stato fermo veramente un secondo Pasquale, forse arrabbiato secondo me, provo a leggere sulla chiave di lettura di questa sua arrabbiatura, non per il cambio ma probabilmente perché il gol del 3-2 era su una sua marcatura e ha concesso il gol all'avversario. Lui sempre molto attento, puntiglioso, davvero un giocatore che ha un sicuro avvenire davanti a sé. E a Pasquale ottimo acquisto da parte del Seregno.
Ora si riparte con Dimone, Luca Tremolada, Maticirino, Fiazza e Marco Tremolada. Dall'altra parte Beato con Roca, Stefani e Deinite. E ovviamente Jacopo Raveggi abbastanza inoperoso, una decina di minuti solo la traversa di Tessarolo e poi un rovescio comunque da posizione defilata per Jacopo Raveggi. Al secondo anno a Scandiano. Qua Beato centralmente, prova l'accelerazione, ancora Beato. Va da Deinite, riceve e poi va in mezzo. La marcatura di Luca Tremolada su Stefani è fisica e giusta. Adesso triplicato Fiazza che però riesce ad arrivare all'angolo. Marco Tremolada a terra, la punizione è per lo Scandiano. Stefani e ora però si mette 5 secondi Deinite, scusate, non avevo capito cosa ha fiscato Veluti, invece 5 secondi, ha perso palla scivolando e Deinite. Ora Fiazza e Tremolada, 5,5 alla fine. Scandiano impressione che sente di poter prendere, ma insomma due squadre, ecco, non l'ho ancora detto che una con obiettivi differenti, ovvero il Seregno del campionato che inizierà nella prima settimana di dicembre, tra un mese. Seregno che giocherà per difendersi, Scandiano lo vedremo sicuramente nelle parti alte della classifica, squadra costruita per provare a ritornare in Serie A1, categoria in cui comunque è stata per diversi anni lo Scandiano. Ora Beato, attenzione a Marco Tremolada che scambia col fratello Luca e poi Raveggi sa dove andare a fermare quella pallina. Postazione di Jacopo Raveggi sempre perfetta. 4,40 alla fine. Qua Roca, poi arriva dietro con a rimorchio Deinite con un diagonale, la palla è fuori di 3 dita. Adesso ancora centrale, sempre rasoterra. Le conclusioni di Davide Deinite, classe 99, al secondo gol in Coppa Italia questa sera, il gol del momentaneo 2-1, mentre ci sono Herrero e Lorenzo Barbieri per questi 4 minuti pronti a entrare. Ora Maticirino, Fiazza, si alza lo Scandiano, Luca Tremolada porta il blocco su Roca, Mauro Fiazza porta sfera e poi viene recuperata da Roca. Luca Tremolada, time out chiamato da Enrico Mariotti. Marco Tremolada fa bene un gancio e poi libera molto bene Fiazza che va senza convinzione al tiro con tutto lo spazio possibile, poi va però a recuperare sfera. Un po' stanco anche Fiazza, questo è indubbio. Cirino via, poi ha il ginocchio sul parquet e quindi punizione per lo Scandiano che a 3,36 ha dalla fine a disposizione un time out, il secondo chiesto da Enrico Mariotti in questo secondo tempo. E con il cambio, doppio cambio di Mariotti con Roca, Stefani, Barbieri e Herrero davanti a Jacopo Raveggi. 9 falli di squadra che sono stati commessi a 10-0-0, quindi da 6 minuti e mezzo quasi, con la spada di Damocle del nono fallo che pende sulla testa della formazione di Luca Giaroni, che avrà davanti a Dimone capitano Luca Tremolada con Cirino Fiazza e Marco Tremolada. Enrico Mariotti inquadrato nel suo time out con Lorenzo Barbieri, prospetto che sempre stato molto interessante fin dalle giovanili, atleta molto intelligente e dotato di ottima tecnica, di quella nidiata di quello Scandiano vecchi, Barbieri, Busani, insomma, che forma oggi, come giusto che sia, l'ossatura della squadra. Conclusione da lontanissimo Pippo Dimone.
prova ad andare Matti Cirino da solo, salta, mezza squadra, Cirino, e poi Rocca si è fatto 40 metri di pista a velocità siderale, occhio perché ci dirà Stefani, la coperta è un po' corta, ma rientra e indovinate chi c'è a chiudere dopo la chiusura di Luca Tremolada, proprio Matti Cirino. Ora Jacopo Raveggi alza la sfera, Marco Tremolada la stoppa, poi arriva il fratello Luca e la palla che si alza sopra la traversa, vicinissimo il Seregno a gol del 4-1. Questo è un errore clamoroso di Marco Tremolada che va a cercare una pallina a Rocca e prende un blu con il Seregno a 9 falli a 2,57 dalla fine. Questo lo vorrei rivedere se riusciamo, questo fallo di Marco Tremolada. Vediamo, lo fai rivedere per favore se riesci a rallenti, perché non riesco a vedere se lo aggancia o no. Da casa potete stabilire se viene agganciato o no. Quindi 2,57 Scandiano che ha l'occasione non per pareggiarla ma anche per vincerla, perché ha 3 secondi meno di 3 minuti con quello che è dato come 10° fallo, ma non è il 10° fallo perché è stato dato il blu e quindi è il 9° fallo, e infatti torna indietro il conteggio del tavolo, quindi 9 falli, tiro diretto. Herrero contro Pippo Dimmone. E dunque Santiago Herrero dai 7,40, finta il gancio e poi la palla è fuori, si salva il Seregno in questo caso e quindi altra situazione da fermo, 2 tiri diretti e un rigore falliti dalla formazione scandianese. E poi Luca Tremolada fa un gran lavoro perché va a portare la palla dall'altra parte, poi Fiazza lascia lì, c'è la pallina battuta da Santiago Herrero e Veluti qui commette un errore clamoroso perché Herrero ha battuto e la pallina era nella propria metà pista. Questo è un errore clamoroso da parte dell'arbitro, perché se non ha fischiato e chiesto la distanza, e cosa che non è accaduta, se la pallina non è uscita dalla pista o se non sono entrati i sanitari, non avrebbe dovuto rifischiare. Quindi gravissimo errore per un arbitro esperto come Veluti, che quindi non lascia correre ma rifischia la punizione all'angolo in un power play regalata, questo fallo dall'arbitro, dal fischietto modenese. Un po' il regolamento dovrebbe anche rivederlo in questo caso. Ora Stefani fuori per Barbieri, poi Rocca, ancora Barbieri, power play di 4 contro 3, triangolo difensivo, Fiazza e con Luca Tremolada e Matti Cirino. Rocca per Barbieri, ancora Rocca, Barbieri a conclusione, la deviazione, la palla è fuori. Si giocherà comunque fino a 57 secondi alla fine nel caso lo Scandiano non trovi il gol del 3-3. Qua Rocca sui gambali di Luca Tremolada che poi va a agganciare Rocca, e qui ovviamente il 10° fallo poteva essere anche questo, quindi io annoterei anche questo negli errori di Fabio Veluti. Poi tra un po', nel caso in cui non dovesse segnare lo Scandiano, vedremo anche il 5° uomo di movimento, palla a lato da parte di Deinite, e qua Stefani. Rocca dentro, si trova a 2 centimetri da Dimmone. Herrero, poi Luca Tremolada non riesce ad andare dall'altra parte della pista, va a spazzare in tribuna. 82 secondi al termine di questa partita, indubbiamente divertente, e la bellezza di 25 secondi di power play ancora per lo Scandiano. Io francamente in questa situazione anche vedere un 5 contro 3 non sarebbe male, ma manca ormai 1,22, però vedremo cosa accadrà. Power play con sempre Stefani, Barbieri, Rocca e Santiago Herrero. Triangolo difensivo, Luca Tremolada, Fiazza e Cirino. Fuori Rocca. In angolo per Herrero, Rocca apre, ancora Rocca.
Barbieri ora libera molto bene il lato, sbaglia, un gol già fatto Herrero, poi Dimone, qui stecca evidentemente alta. Mancano 7 secondi al rientro di Enea Pasquale, sarà lui a entrare in pista dal cancelletto, mentre 64 solo i secondi che separano le due squadre dalla sirena finale che sancirà il termine di questa partita. Luca Tremolada che se ne va, Matti Cirino per chiuderla, Cirino sbaglia e attenzione perché è un 3 contro 1 dello Scandiano, entra adesso Enea Pasquale che salva, la palla è fuori, è entrato proprio Enea Pasquale nel momento topico, ma prova a andarsene Cirino, ancora Cirino, si fa tutta la pista, Cirino, Raveggi, ora Fiassa che deve tenere la pallina ma spazza via Pasquale. Adesso è Stefani davanti a sé, Fiazza, no, non entra il quinto uomo di movimento, c'è Barbieri, vediamo, però è Cirino ad avere il possesso e fin quando c'è la Seregno non può Enrico Mariotti mettere dentro un giocatore al posto di Raveggi. Occhio a Stefani, c'è un giocatore che è Rocca, era già per terra al momento del contatto, questa volta se ne avvede Veluti, wording sacrosanto, è caduto più o meno mezzo secondo prima di un eventuale impatto Rocca. 19:42, partita divertente, se ce n'è una questa, Seregno che ha mostrato un carattere pazzesco, 4 minuti di inferiorità numerica e con la spada di Damol che per 10 minuti sopra la testa ed è finora riuscita a 19 secondi e 42 decimi e 4 decimi alla fine, 3 posizione nell'angolo, 3 metri. E dunque Pasquale che deve andare a liberare, ma c'è Stefani che recupera, Stefani davanti a sé a Fiazza, esce Raveggi, adesso entrerà il numero 29 Barbieri, però Fiazza recupera, c'è la porta vuota, la palla resta lì, fallo di squadra, deve rientrare, no non c'è in realtà Raveggi, c'è il quinto uomo, rientra Raveggi adesso, c'è Fiazza, il fallo di squadra contro lo Scandiano, no lo ha girato Veluti. Fallo di squadra non è contro lo Scandiano, è per lo Scandiano a 2:42, quindi tiro diretto, fammelo rivedere per favore perché... Questa è la situazione, l'aggancio e dunque dai 7:40 avrà 2 secondi e 42 per andare a cercare il pareggio Lorenzo Barbieri contro Pippo Dimone. Decimo fallo che è arrivato al 2:42 dal termine. Adesso Dimone che deve addirittura allacciarsi il pattino e quindi ha riallacciato il gambale. Dovrà ritrovare anche la concentrazione. Dimone questa sera ha giocato una partita spettacolare, a dir poco. D'altronde portiere tra i migliori della categoria Filippo Dimone. Lui classe 2001, nato e cresciuto nel Pieve 010. 2 secondi, 42, 4 decimi, 42 centesimi al termine di questa partita. Ai 7:40 va Lorenzo Barbieri a provare la conclusione perché anche nel caso di rebound potrebbe andare al tiro, vediamo, si parte, tiro, la traversa è alta, la palla torna in pista e Seregno la vince per 3-2 e dunque è vittoria da parte del Seregno che Dimone, lui o i pali respingono 3 tiri diretti e un rigore. Il Seregno che vince una partita incredibile, Scandiano che avrebbe meritato per quanto ha fatto vedere la parità, ma insomma il carattere dei ragazzi di Luca Zaroni, una vittoria per 3-2 con sofferenza, è pur sempre una vittoria e questa è la parte fondamentale. I 3 punti sono quelli che contano e che rimettono in gioco clamorosamente per un'eventuale qualificazione del Seregno. E attenzione perché Modena e Correggio dovranno giocare qua, invece sabato si andrà a Pico, in casa del Pico Mirandola. I marcatori di questo 3-2 del primo tempo, il vantaggio da parte di Piazza, poi il raddoppio di Marco Tremolada, il 2-1 di Davide Deinite e il 3-1 di Matti Cirino a 33 secondi dalla fine del primo tempo. Poi il gol di Santiago Herrero del 3-2.
direi che questo è tutto. Io da Paolo Verdi un saluto, noi ci risentiamo tra 15 giorni qui per la partita tra Seregno e Correggio.